Quindi faccio una linea orizzontale di 0,3, una linea che sale di 1, una linea che va di qua di 0,3 e una linea che scende di 1. Poi mi sposto, vado sullo spinge e tira, vado su questo elemento, elevo questo elemento e metto 0,15 e premo invio. Poi prendo questo oggetto, lo seleziono. Per selezionare tutte le facce, perché io se faccio un clic lui mi seleziona una faccia, se tengo premuto CTRL lui ti seleziona più facce assieme, ma se io le voglio selezionare tutte quante e non voglio fare un'area di selezione totale perché magari qui intorno ci sono altri oggetti, io posso fare un triplo clic sopra l'oggetto, quindi 3 clic consecutivi, e lui mi va a creare automaticamente la selezione di tutte le facce. Quindi triplo clic seleziona tutto. Se io faccio tasto destro crea gruppo, vado a creare un gruppo. Ora se io prendo questo elemento, vado sullo sposta e premo CTRL, noi abbiamo detto che io faccio una copia. Quindi se io prendo questo spigolo e lo porto qui, io ho fatto una copia di questo elemento qui. Se io subito dopo aver fatto questa copia scrivo per 10 e premo invio, tu vedi che lui ti copia 10 volte quell'elemento e te lo copia anche andando in una direzione che è diversa da quella orizzontale o da quella verticale. Quindi qualsiasi spostamento tu fai moltiplicato per un certo numero di volte, lui te lo va a spostare di un certo punto. Esiste anche una variazione a questo tipo di copia, cioè che cosa vuol dire? Se io cancello tutto, ora io mi sono segnato il punto dove arrivava l'ultimo gradino, se io seleziono questo qui, premo CTRL per fare la copia, prendo questo punto e lo porto qui e poi subito dopo invece di fare per 10 faccio diviso 10 e premo invio, io ottengo lo stesso identico risultato di prima. Quindi se tu fai una copia e subito dopo fai per un certo numero, lui ti ripete quella copia per quel certo numero di volte. Se invece io faccio una copia lasciando uno spazio in mezzo e faccio diviso un numero, lui quella divisione la interpreta come il numero di elementi che tu vuoi inserire tra il primo e l'ultimo. Quindi in questo caso io ho fatto una specie di scala. Perché dico una specie di scala? Perché nella normalità, nella scala, non c'è questo spazio vuoto. In realtà poi vedremo che ci sono dei metodi migliori per creare una scala. Questo qui era soltanto un esempio per farti vedere la funzione per numero diviso un numero. Però se io qua volessi comunque ridurre questa base, io potrei andare sulla matita, potrei andare a disegnare il triangolo che mi manca, lui mi crea una faccia che mi chiude questo triangolo, andando sullo spinge e tira io mi tiro questo elemento e mi fermo in questa posizione qua, ottenendo il triangolo di chiusura. Se con un triplo clic, tasto destro crea gruppo, creo un gruppo, prendo questo triangolo, premo CTRL, lo copio in questa posizione e premo per 10 e premo invio, tu vedi che lui ti fa tutta la sequenza andandoti a fare la scala diciamo un pochino più precisa di come dovrebbe venire. In realtà le vere scale in cemento armato qua hanno uno spessore maggiorato. Il fatto che qua ci siano queste linee nere ai fini del render non ti deve preoccupare più di tanto, perché una cosa è quello che si vede nella costruzione geometrica, una cosa è quello che si vedrà nel render. Nel render, se le facce sono accostate e hanno lo stesso materiale, tu non vedrai lo stacco tra una parte e un'altra. Quindi se io facessi
facessi un render di questa scala, tu vedresti qua un unico materiale, quindi il fatto che sia composta da tante parti non deve essere per te un grande problema, anche se comunque, come ti dicevo, questo qua non è il metodo migliore per creare le scale, ci sono dei metodi più affidabili che ti creano una scala diciamo ancora più precisa di questa. Questo qua era soltanto un'applicazione per farti vedere quella funzione per il numero di copie o diviso il numero di copie.